Eccoci e bentornati sul mio canale! Riprendiamo con Lego Batman 3 Allora, l'ho trovato lì sopra in alto a destra, sopra a quel ventilatore ragazzi Non sbaglieremo ragazzi, non sbaglieremo Non sbaglieremo L'abbiamo preso, ti sembra che se la sia presa? Oh, spero che stia bene, mandiamogli un regalo per chiedergli scusa Adoro il Luna Park e tutti quei giochi e quelle giostre sono così divertenti Bello, il Luna Park ragazzi, chi ci poteva so se non giochi Vai, vai! Mamma mia, siamo a far parte tutte le montagne russe, tutti i giochi Non monta Jogger Ok, fanno montare Flash, va? Jogger ci serve qua, e perché? Che fa qua il Jogger? Oh, che vuoi? Ma scusa, sto facendo la missione Perché me devi rompere l'anima? Ok No! Mamma mia, regà, comunque Se su da, veramente da morire Oh, che spettacolo Su, su Su, andiamo a meno a questi, va? Ma siamo solo Flash e Jogger? Sembra che sì Che accoppiata strana Aspetta, va Aspetta, eh Aspetta Perché inserì trasforma in palla? Forse abbiamo, dovevamo farlo Quello che dovevamo fare l'abbiamo fatto Allora, intanto rompiamo qua e vediamo qua Oh, che racchio però Quanto rompete ragazzi belli Vecchio dei giochi strani c'è stato qua Su Vai via Poi Andiamo qua Allora Per arrampicamme qua Che c'è se è rampica? Flash, forse Vediamo a vedere Sì Ok Benissimo Poi Avriamo qua E spacchiamo tutto Cercando di capire Non più veloce di così Ma dice che c'ho le flash Meglio del così Oh Aspetta Passa qua Spacca tutto Spacca tutto Ok Ovviamente questa missione dovremo nuovamente Dare del filo da torcere a Brainyak Poi c'è sta Oh Qua lampeggia qualcosa Oh Benissimo Poi c'è sta col salta pirulana Vai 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 Perfetto No Delirio Delirio Quando la ruota gira Gira Che ne dite Vi piace il panorama? Volevo una ruota panoramica Ma costruirò qualcosa di meglio No Che abbiamo ucciso Forza Vediamo un po' che ti inventi Vediamo che ti inventi Stalla Basta Vattene a quel paese Allora Dai Vediamo un po' che puoi costruire Spera Fermate Allora Spera Ma qua devi andare Allora Uno Due E tre E tre Ti salvo Radici Non sono Non sono lontane Oh Vedete Cioè Protettiva Tecnologica Luminoso Almenico Magnetico Sfera Forse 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 il magnetico Potrà fa qualcosa E un po' Oh Questa è rotta l'anima Oh E un po' Vai Tira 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 Ok Basta E basta Lasciate essere i nostri amici Andiamo Dobbiamo levarci Ti torno Questa cacchio Di pianta Ok Andiamo a prendere No Non hai per caso Notato qualche persona Dall'aria strana Qui in giro No A parte te Adam E nessuno Sinceramente Costume subacqueo Bene Come Batman Ah Però è diverso Vedi che bello Per questo E un po' Il costume subacqueo Di Robin Può essere usato Per esplorare Le aree sommerse dell'acqua E anche fornevo Di un laser Che può surriscaldare E rompere gli oggetti Lego dorati Bene Ci piace Ci piace Allora Aspetta che Non riesco A spaccare Qua uno E qua Ma vai Due Perfetto Allora Ah qua ci servirebbe La nostra La nostra Amica Con gli artigli Che deve scavare Ok Però intanto Da qua Possiamo dire Che possiamo Andarcene Che dite raga Ok Andiamo via va Andiamo a vedere Se qua Se qua C'è qualcosa Qualc'altra cosa Da fare Se sta a vedere Se c'è qualcosa Da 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 Rompere Così Lì Lo sta Oh Cacchio Stai Vieni su Perfetto Questo lo rompe No Questo lo rompe Ok Oh guardi Vieni qua Vieni qua Forza Qua dice Bisogna distruggere La radice di questi Rampicanti per passare Dovrebbero essere Qui intorno Mi ricorda Il consumo è Su un pacco di ropia E ramo laser E poi surriscaldare E rompere gli oggetti Dorati Va bene Vediamo un po' Che cosa c'è Altro c'è qua Da Prendere Ma cosa c'è Questo chi lo può rompere Presumo Cracchi Quello Forza Forza Aspetta un po' No Dammi Dammi il gigantone Forza Aspetta Forza Fallo Non fate vedere qua Se posso rompere qualcosa Vai un po' Lo rompi No Ok Perfetto Allora Qua ci serve la nostra amica Che deve togliere le radici Secondo me Vai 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 Ok E' una Sentite No Dove serve Robin Aspetta Forza Aspetta Aspetta Forza Ci vedo Ok E' una Benissimo Allora Mi serve sempre poi il compare qua Qua Penso che lo deve rompere Lo debba Ok Perfetto Perfetto E c'è sempre qualcosa Dai Robin Oh Però Non si può Ciò cango Tutti questi che te rompono le scatole In continuazione Non vedo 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 Dai Ok Vai Vai Trova la seconda radice Seconda radice Su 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 Ok Vai Robin Vai E spacca pure questa Amo Vai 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 No no Va più su Va più sopra Forza Forza Che sei quasi surriscaldato Dai No Cacchio Se può giocare In santa pace Con questi Che te rompono le anime Ogni due minuti Ok Vai qua Perfetto Due Ancora non si passa però Però Devo fare l'ultimo Con qua La carissima Andiamo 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 Ok Vai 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 Che abbiamo trovato l'ultimo Corri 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 Andiamo Qua Perfetto Ultima radice E dobbiamo portarci Robin Benissimo Cosa Robin Eccolo qua Andiamo Attento Vai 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 Poi se ce la facciamo Ce pensiamo Adam Adesso procediamo A sconfiggere Il Coppare Brainiac E' fatta La pianta si sta ritirando Grandi Puoi trovare qualcosa di utile contro Brainiac Solomon Grandi Spera Che sta Oh cacchia Perché no Sono tanto Un pazzo Allora Mo questo se ne va sotto terra E trova qualcosa Vediamo un po' Vai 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 Ok Pensaci tu Cacchio di rapporti E' proprio quello che ci serviva Sapevo che avrebbe funzionato Grandi Per me è fortuna Vai Vai Qua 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 Vai Tira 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 Contro Brainiac Vai Perfetto Preso Non mi sfuggerai Quanto mi piacerebbe avere quella nave Vieni fuori Brainiac Ce ne sono così zvanti E li amo tutti Li affronto tutti io Lasciameli Sei il vero Brainiac Ci sta spuggiando Ci sta spuggiando Ci sta spuggiando Nella mia collezione Di altri mondi Che cavolo ragazzi Una rottura di scatole Ok ragazzi Allora andiamo a salvare Così Raffrontiamo nuovamente Brainiac Nel prossimo video Spero che il video Stasse a vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Sul mio video E ci vediamo con tanti nuovi video Sempre qui Sempre Sul mio canale Ok